Carissimi Valentino e Anna Maria Questo è un momento di grande gioia E che il Signore, dinanzi al Signore oggi, voi dite il vostro sì Che vi impegna per tutta la vita Io Anna Maria, colgo te Valentino, come mio sposo Con la grazia di Cristo, prometto di esserti fedele sempre Nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia E di amarti e onorarti tutti i giorni della vita Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione!